Di Camillo Sbarbaro, Talor mentre cammino solo al sole. Talor, mentre cammino solo al sole, e guardo coi miei occhi chiari il mondo, ove tutto mappar come fraterno, l'aria, la luce, il fil d'erba, l'insetto, un improvviso gelo al cor mi coglie, un cieco mi par d'essere, seduto sopra la sponda d'un immenso fiume. Scorrono sotto lacque vorticose, ma non le vede lui, il poco sole ei si prende beato, e se gli giunge talora mormorio d'acque, lo crede ronzio d'orecchi illusi, perché a me par, vivendo questa mia povera vita, un'altra rasentarne come nel sonno, e che quel sonno sia la mia vita presente. Come uno smarrimento all'or mi coglie, uno sgomento pueril, Mi seggo tutto solo, sul ciglio della strada, guardo il misero mio angusto mondo, e carezzo con manche trema l'erba.